Oh Capitano, mio Capitano, il nostro terribile viaggio è terminato. La nave ha superato ogni ostacolo, l'ambito premio ottenuto, il porto è vicino, odole campane, tutto il popolo esulta, mentre gli occhi seguono il solido scafo, il vascello intrepido e cupo. Ma, oh cuore, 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 oh gocce di rosso sanguinante, là sul ponte, dove riposa per sempre il Capitano, caduto, gelido, morto. Oh Capitano, mio Capitano, risorgi, odile campane, risorgi. Per te è issata la bandiera, per te squillano le trombe, per te fiori e ghirlande ornate di nastri, Per te le coste affollate, acclamano te le masse dondolane, verso te volgono i volti ansiosi. Ecco, Capitano, oh Padre amato, riposi con un braccio sotto al capo. Che sia solo un sogno, che là sul ponte sei gelido, morto, caduto. Non risponde il mio Capitano, le sue labbra sono pallide e serrate. Non sente questo Padre la mia male, non ha più polso né forza. La nave è all'ancora, sana e salva. Il suo viaggio concluso, ultimato. La nave vittoriosa è tornata dall'orribile viaggio. La meta è raggiunta, oh coste, esultate, oh campane, suonate. Mentre io, con passo desolato, percorro il ponte dove giace il Capitano, morto. Cielito, caduto.